Sono Cristina di Bartolomeo di Roma e leggo I bambini giocano alla guerra di Berto Abrax per la manifestazione Un testo per la pace. I bambini giocano alla guerra. È raro che giochino alla pace perché gli adulti da sempre fanno la guerra. Tu fai pum e ridi. Il soldato spara e un altro uomo non ride più. È la guerra. C'è un altro gioco da inventare. Far sorridere il mondo, non farlo piangere. Pace vuol dire che non a tutti piace lo stesso gioco. Che i tuoi giocattoli piacciono anche a altri bimbi. Che spesso non ne hanno perché ne hai troppi tu. Che i disegni degli altri bambini non sono dei pasticci. Che la tua mamma non è solo tutta tua. Che tutti i bambini sono tutti amici. E pace è ancora non avere fame. Non avere freddo. Non avere paura.